Uomo, che non hai la forza economica per mantenere un abadante Amore, io lavo mutande E non hai il coraggio di comprare l'amore per strada Buonasera, ventimila Donna, che hai superato da tempo gli anta E credi che quelle vampate che verti nel basso ventre Non siano l'arrivo della menopausa Ed i piaceri dell'ortolano non bastano più Per voi, che non volete cadere nel baratro della solitudine genitale Ma volete mantenere una parvenza di rispettabilità e decoro C'è solo una soluzione I corsi di ballo tango di Salvo il Ballerino Il suo nome era? Salvo il Ballerino ti aspetta tutti i giovedì dopo la mezzanotte Sotto gli archi della marina A tempo di tango Eccoci qui, apriamoci il cuore Uomini Con il corso di ballo tango di Salvo il Ballerino Potrai strusciare i tuoi genitali Su un altro essere umano Senza pagare nessun sovrapprezzo E senza essere additato come maniaco sessuale Molestatore O ninfomane E primo o poi Il tuo partner Ti tromberà Matti, quando mi piace questo ballo tango? Salvo il Ballerino Ti aspetta per una nuova lezione di Ballo Tango Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti